La Keychron 8H offre un'esperienza di digitazione eccezionale grazie agli interruttori magnetici Gateron che combinano prestazioni meccaniche e precisione magnetica. Il configuratore web launcher consente una personalizzazione senza sforzo, permettendo di rimappare i tasti e creare macro per un'esperienza utente su misura. Questa tastiera supporta la Cohen Wireless Bluetooth 2 Type-C, rendendo il passaggio tra dispositivi semplice e veloce. L'attivazione rapida dei tasti assicura risposte immediate, ideale per chi gioca a livelli competitivi e necessita di un vantaggio in più. I copritasti BT e i stabilizzatori aggiornati garantiscono una digitazione fluida e affidabile anche sui tasti più grandi. Gli interruttori magnetici Gateron sono sostituibili a caldo, offrendo un'ampia personalizzazione e una regolazione precisa dell'attuazione.